Le segreterie regionali dei sindacati degli agenti penitenziari FNS CISL, CGIL, CNPP e OSAP hanno proclamato lo stato di agitazione e l'interruzione di tutte le trattative sindacali col provveditorato regionale dell'amministrazione penitenziaria e con tutte le direzioni degli istituti carcerari fino a nuova comunicazione. Una decisione, si legge in una nota, che scaturisce dalla gestione precaria del Ministero della Giustizia e del Dipartimento dell'amministrazione penitenziaria nei confronti del corpo di polizia penitenziaria, che sta portando al collasso tutto il sistema carcerario. All'origine della protesta dei sindacati le mancate risposte ad una comunicazione del 27 settembre in cui venivano elencate tutte le criticità del sistema penitenziario sardo. Su 10 carceri che ospitano un terzo di detenuti inseriti nei circuiti alta sicurezza in regime di 41 bis, solo 5 hanno i direttori e 8 i comandanti di reparto, una condizione che secondo i sindacati rende impossibile gestire gli istituti in modo sufficiente e che comporta un ritardo, se non a volte proprio l'impossibilità, di garantire le corrette relazioni sindacali. A peggiorare la situazione è la forte carenza di sottufficiali. Molte unità di polizia penitenziaria, scrivono i sindacati, vengono assorbite dal servizio operativo in sezione a favore di quelli dei nuclei di traduzione e piantonamenti. Questo a causa della mancata copertura dell'organico. I sindacati nella nota avevano espresso una forte inquietudine per il futuro che attende il sistema penitenziario sardo, considerato che dal 2022 dovrebbe essere aperto un reparto per detenuti in regime di 41 bis nel carcere di Uta a Cagliari. I sindacati segnalano anche le gravi problematiche che riguardano il carcere sassarese di Bancali. Un lungo elenco di problemi che riguardano il sistema penitenziario sardo che hanno portato i sindacati FNS CISL, CGIL, OSAP e CNPP a proclamare lo stato di agitazione.